tutti, sono Anna. Oggi vi farò vedere come fare una versione diversa dal solito della galette de Roi. La galette de Roi è una tipica torta francese che si prepara durante il periodo dell'Epifania. La sua caratteristica è che all'interno della crema di questa torta si trova un piccolo oggettino di ceramica, la fève si chiama, che al tempo era una mandorla, e che colui o colei che la trovano all'interno della propria fetta verrà proclamato il re o la regina della giornata, quindi teoricamente tutti quanti dovrebbero accontentare i suoi voleri. Questa torta si compone di 2 strati di pasta sfoglia, preferibilmente quella inversa perché è più croccante e fatta in casa, però se non volete farla o non avete tempo di farla vi darò qualche consiglio su quale andare ad utilizzare, quindi mi raccomando seguite il video. E all'interno tradizionalmente si dovrebbe mettere un ripieno di crema frangipane, ossia crema alle mandorle più crema pasticcera. Ormai ce ne sono di tutti i gusti, di tutti i tipi, alla cioccolata, alle nocciole. Quello che andremo a fare è un tipo diverso da tutti gli altri, o meglio che sono andata a creare, perché la sola composta di mele che si trova di solito all'interno della galette de Roi alle mele non mi soddisfava. A me piaceva avere sia una parte di mandorle di quella tradizionale che però la freschezza delle mele, quindi sono andata a fare una frangipana alle mele e devo dire che il risultato mi piace molto, mi soddisfa perché si sente quella parte aromatica e cremosa diciamo data dalle mandorle e al contempo la freschezza delle mele. La ricetta ve la lascio tutta quanta qui sotto nell'info box, non perdiamo altro tempo in chiacchiere e andiamo a preparare la galette. Per prima cosa andiamo a prendere le mele, le sbucciamo, gli togliamo il torsolo, le andiamo a spezzettare a cubetti, non devono essere troppo precisi. Le mettiamo in una ciotola e le andremo a fare una cottura molto veloce e semplice, senza fornello né niente. Le mettete appunto all'interno di una ciotola di vetro coperte con pellicola e le andate a mettere 8-10 minuti in microonde. Diamo un'occhiata a metà cottura, una volta cotte dovranno essere belle morbide, così che con una spatola o una forchetta riusciamo a ridurle in purea. Le lasciamo raffreddare e andiamo ad occuparci della crema. Per la crema prendiamo tuorli, li mescoliamo in una pentolina fuori dal fuoco con zucchero a velo, dopodiché andiamo ad aggiungerci gli aromi. Io ho utilizzato aroma di mandorla amara, ne ho usato 3 bei cucchiaini e i semi di un baccello di vaniglia e andiamo a mescolare tutto quanto molto velocemente sempre fuori dal fuoco. Una volta ben incorporato andiamo ad aggiungere la farina di mandorle e la prima parte della nostra crema sarà pronta. Andiamo a riprendere la nostra ormai composta di mele che si sarà raffreddata. Mi raccomando, se hanno rilasciato molta acqua andate a togliere l'acqua scolandole con un colino e un po' alla volta, mi raccomando non deve essere troppo calda altrimenti andrete a cuocere le uova. Andiamo ad incorporarla alla crema di mandorle che abbiamo preparato. Una volta ben incorporata andiamo a passare sul fuoco e lo lasciamo a fuoco medio circa 5-6 minuti finché non vediamo che la crema comincia ad addensare. Vedrete che comincerà a sobbollire poco a poco. Appena comincia a sobbollire leggermente la andiamo a togliere dal fornello perché starà cominciando ad addensarsi. Una volta tolta dal fornello mescoliamo velocemente, amalgamiamo bene il tutto e facciamo raffreddare un attimo e andiamo ad aggiungere il nostro burro che sarà a temperatura ambiente. Amalgamato bene il burro sempre con la nostra frusta lo andiamo a passare in un contenitore con pellicola a contatto e lo andiamo a lasciare raffreddare. Vi consiglio, essendo comunque il composto molto caldo, prima lo lasciamo andare a temperatura ambiente, dopodiché lo mettiamo in frigo. Se la preparate il giorno prima ancora meglio, perché così gli aromi avranno il tempo di sprigionarsi meglio e la crema avrà un gusto ancora migliore. Ora passiamo alla parte diciamo più importante, la pasta sfoglia. Io vi consiglio, se avete voglia, se avete tempo, se l'avete magari già fatta, di andare a farla voi. Perché? Perché quella comprata, soprattutto se prendete quella da banco frigo, è molto sottile e non vi garantisce una sfogliatura bella fragrante e comunque alta come ve la darebbe una sfoglia inversa o comunque una sfoglia fatta in casa. Io ho fatto la sfoglia appunto inversa, l'ho fatta io, la potete vedere qui insomma. E se volete un video in cui vi spiego come farla, non è niente di troppo difficile, bisogna solo stare un po' attenti ai tempi di riposo e alle temperature. Scrivetemelo qui sotto nei commenti e farò un video solo sulla pasta sfoglia.
Comunque, un piccolo trucco: se non avete tempo, non avete voglia, in supermercato non andare a comprare quella dal banco frigo, ma andate a comprare quella congelata. Perché? Perché quella congelata di solito ha uno spessore più alto. Per la nostra galette dovremo tenere dei dischi di sfoglia spessi circa 3-4 mm, quindi non appunto super sottili come quella da banco frigo, e con quella congelata sarà molto più semplice ottenerli, perché si parte da un panetto più spesso che poi una volta scongelato si va a tirare. Mi raccomando, dopo tutti gli scarti e i ritagli della pasta non andateli a buttare, perché si può fare qualsiasi cosa, degli stuzzichini salati o anche qualche dolcetto, magari mettendoci un po' di marmellata dentro, quindi non si butta via niente. Quindi andiamo a tirare la nostra sfoglia per bene, circa 3-4 mm di spessore, e andiamo a tagliare i dischi che ci serviranno. Io ho utilizzato una tortiera di circa 22-24 cm, se non mi sbaglio, e sono andata a ritagliarmi i miei due dischi. Essendo una sfoglia fatta in casa, l'ho fatta riposare di nuovo in frigo perché si rilassasse di nuovo l'impasto, e dopodiché ho iniziato con la farcitura. Quindi ho messo la mia crema, che ormai si era raffreddata, in una sac à poche, e ho cominciato a metterla sul primo disco di sfoglia. Mi raccomando, lasciate 3, 2, 3, anche 4 bei centimetri di bordo, perché sarà molto importante sigillarlo bene, altrimenti rischiate che in cottura la sfoglia, appunto le due sfoglie, si aprano e che magari un po' di ripieno esca. Andate a mettere la crema. Andate a mettere dentro il piccolo oggettino, se non ce l'avete mettete una mandorla. Io personalmente ho una collezione di oggettini che vengono dalle diverse galette che ho mangiato quando ero piccola, quindi lasciate un bel bordo che poi andremo a bagnare con un po' di acqua, e andate a richiudere sigillando bene e facendo in modo sì che non si creino delle bolle d'aria, perché sennò ve la farebbero sembrare come una specie di panettone. Ovviamente in cottura si alzerebbe questa bolla d'aria. Una volta chiusa andiamo a dare la prima spennellatura in superficie con tuorlo d'uovo, meglio solo tuorlo d'uovo, mi raccomando, una bella spennellata generosa. Dopodiché la andiamo a mettere in frigo un quarto d'ora, 10 minuti, che si raffreddi e si secchi, e andiamo a dare una seconda spennellatura, così che il risultato sia ancora più colorato, ancora più bello. Alla fine della seconda spennellatura passiamo alla decorazione. Se cercate in internet vedrete quanti tipi di decorazione ci sono. Io sono andata per la più semplice, quindi il bordo dentellato e dopo una raggiera in superficie. Un'altra cosa molto importante dopo aver decorato la nostra torta è andare a fare dei fori, quindi uno al centro e almeno 4-5 sui lati, che serviranno un pochino come da caminetto, per far sì che l'umidità della crema che abbiamo dentro fuoriesca durante la cottura. La andiamo a rimettere in frigo, a farla riposare, che si rapprenda di nuovo quei 10, 15, anche 20 minuti, e intanto andiamo a preriscaldare il forno a 170-180 gradi circa. Passati i 20 minuti di riposo in frigo andremo a cuocere sempre a 170, tra i 170 e i 180 gradi per 40-45 minuti, finché non sarà bella alta e dorata sulla superficie. Una volta cotta la tiriamo fuori, la lasciamo raffreddare per bene. Io vi consiglio di prepararla la mattina per mangiarla la sera, per gustarla al meglio. Io spero che questa idea di galette diversa dal solito vi sia piaciuta, che la proverete a fare con pasta sfoglia fatta in casa o meno, come voi preferite. Se lo farete, se vi piacerà, fatemelo sapere qui sotto nei commenti. Vi ricordo ancora una volta, se volete sapere come fare la sfoglia inversa, di farmelo sapere sempre qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto lasciatemi un like, iscrivetevi al canale e ci vediamo nel prossimo video. Ciao!